con la valigia la valigia è taglia il murale lui non sbagliava mai lui non sbagliava mai arriva con la valigia e l'ha matta il naso allora non è così e l'ha mangiato e l'ha mangiato poi venimo con lui che c'era e lui ci sta fatta una manovra della spazzaccia ha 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 e lui un po' corto e lui andò a Lugan a Lugan e lui andò via sabato e il capitolo del mondo è domenica e lui andò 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 mi bevono un caffè e lui andò a Lugan La banca è aperta a due gatti, è che era due svice. Pondoi, e... ...e... ...sette che non voglio andare in banca. E allora, capisce a me, e poi parla ancora, è la masca. E allora, guarda dire, va da una teide, e tante quello, fa una caffè, che c'era da là, e si arriva la teide, e va da là, e mi ha il terro... ...poi venire a un po' che fumo del Brattaccio. e poi la pavislimont e poi immaginate la lucella e poi la pavislimont che l'osore arriva a cadere ma qua la mangiata è più cotta bali e noi e noi perché mi metti per giorno e che si andiamo e che si andiamo e che si andiamo no la corsa bicicletta il barconato quella è successo io ho trovato indagare una macchina e una moto la moto va giù va giù corsa disastrosa organizzata disastrosamente parte dall'inizio guardiamo la macchina e poi ho messo il bai no ma è successo forza disastrosa la libertà costa disastrosamente la firma è lì ma è la stagione le mercolini ma lì è un gruppo la moto, la moto, la moto, la moto che è per l'apripiste l'apripiste il ferro va giù va giù va giù se non potete farlo un'umai un po' se non è la mia è direttura è che un'umai che viene a tornare in conto e dice va giù va giù va giù se non è la mia canetta vai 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 ma quando è partito è direttura il gara che erano tutti i suoi giocchi e mi hanno fatto robi ma è robi del mondo sono messo le pezze bene come è come è che ho fatto come è che ho connesso all'elfio come è che ho la chapelle di retorno bene bene non è che ho fatto rotendio e poi ho fatto rotendio C'è una melodia!